Ma sei bravo, sembri un attore, cioè nel senso Vero? che come parli, Come te la racconto? cavi, te la cavi. Ok. 3, 2, 1. Questa non la stanno registrando, vero? Siamo già partiti? No, siamo partiti. Ah, Quindi è bene, una nessuno mi ha chiacchierata così. avvisato. Molto bene. Vai. Ma come nasce? Cioè io il calciatore, avevo 5 anni, mi piaceva il calcio, ho iniziato a giocare, poi dopo ho fatto la mia carriera, è un percorso. L'attore è uguale, nel senso... Sì, anch'io a 5 anni giocavo a calcio. Poi dopo ho capito che non era funzionava. meglio cambiare. Ho capito che mi veniva molto bene fare il pirla e allora ho detto abbandoniamo il pallone e proviamo. concentriamoci a fare il pirla. Ho fatto una carriera da pirla fino in terza liceo, quando un regista, ero stato bocciato, quindi proprio il culmine del pirla. Ero stato bocciato e un regista andava in giro per le scuole i licei dei Triveneto a cercare un regista, Mazzacurati, che per noi è un poeta, non è solo un regista, e cercava il protagonista del suo film e io ero stato bocciato, quindi ero ancora nella terza e lui cercava fino alla terza, quindi pensa che botta di culo. Vedi, è una... No, serve. E mi ha visto, ha detto questo ragazzo la faccio abbastanza da pirla, gli faccio un provino, l'ho fatto, l'ho perso miseramente, anche se ero arrivato in finale, l'ho perso, ma un altro regista ha visto, quindi doppia botta di culo, ha visto quel provino e mi ha preso per fare il mio primo film. Ma provino, cioè... Provino vuol dire ti mettono davanti alla telecamera e tu devi Ti dire... danno un testo, allora il provino a quei livelli lì è, ti Cioè, do tu questo venivi- testo, tu tu non- lo impari e lo fai un po' come ti viene. Ok. Oggi i provini sono completamente un'altra cosa, nel senso perché ho 35 anni, insomma un po'... Però tu mi hai detto in terza media... Terza liceo. Terza liceo, ma prima avevi fatto qualcosa? Zero. Cioè Zero. nel senso un ragazzo normale che va a scuola e... E cioè, gli capita un treno e lo prende. Qua, Però è dritto. ma c'è una cosa difficilissima. E sì, in realtà c'è questa scuola di pensiero, ci sono degli attori presi dalla strada e sono bravissimi. E poi lì, come dire, c'è un talento di base e poi va formato chiaramente, certo. come tanti, come per i calciatori immagino, ci sono tanti ragazzi che hanno un'indole e io ho giocato a calcio, mi ricordo c'erano ragazzi fortissimi che però non erano poi, come dire, instradati, incanalati sì. e perdevano. Ma anche io quando ero nei giovanili c'erano tanti ragazzi molto più forti di me, molto più atletici, tecnici, eccetera, Ma la testa eccetera. la testa fa. Poi ci torniamo perché io sono curioso sulla tua carriera, ho 2 o 3 punti, sono molto Sì, curioso. facciamo una bella chiacchierata. Però la testa, ma anche per gli attori fa. È pieno di colleghi infinitamente più Però tu bravi hai di me. iniziato per dire cioè, ci hai pensato da prima oppure ti è capitata questa cosa e poi l'hai cavalcata? Oppure dici cioè, quando fai... No, a me piaceva. Ah, A me di piaceva. base piaceva. Io mi ricordo Ok. c'è stato questo episodio con mia madre in divano, una domenica, lei mi faceva guardare molti film, una domenica ha messo su L'ultimo dei Moicani, che è un capolavoro con colonna sonora pazzesca, con Daniel Day-Lewis, quindi l'attore in assoluto più bravo della storia del cinema, secondo me e non solo secondo me. È l'unico che ha vinto 3 Oscar. Sì, giusto, e adesso miglior sta attore. tornando tra l'altro. Ho visto che si era ritirato. Si è ritirato e adesso sta tornando. Potresti pensarci anche tu, Andrea, Ma perché sì, ho quasi. visto questo film e mi sono messo a piangere tanto. Cioè proprio quell'emozione proprio pura che ti viene Perché sei fuori. sensibile. Sono un tenerone, sì. Ho visto quel film, ho pianto, ho detto caspita che bello, potrebbe essere fare questa cosa per gli altri. E ho iniziato, come dire, il seme si era piantato e ho iniziato a pensare potrebbe piacermi fare questa cosa. Ma poi mi sembrava talmente una cosa alta che ho detto ma quando mai? Finché è arrivato sto treno al liceo e l'ho preso, sono stato fortunatissimo, io lo dico sempre, anche i ragazzi che mi chiedono ma come si fa, ma l'impegno vale un tot, ci vuole veramente anche una dose di fortuna. Assolutamente. E a volte la fortuna viene con la caparbietà. Io ho avuto questa botta di culo, si può dire in un podcast? Ce l'ho avuta anch'io, dopo ti E racconto. allora, anch'io un po'. botta di culo e poi da lì sono stato caparbio, proprio mi sono attaccato. E dopo hai fatto però L'Accademia, l'Accademia sì, è il centro sperimentale che sarebbe l'Accademia Nazionale di Cinema. a Roma, dove? A Roma. Che a Cinecittà sarebbe... Cinecittà è la prima scuola di cinema cronologicamente al mondo nata,
che è un lascito. E lì tutti si possono iscrivere oppure c'è... Certo, no, ci sono ogni anno. Vai lì e... Anche perché l'iscrizione parte, se non sbaglio, dai 18, ma 18-19 anni devi essere maggiorenne e diplomato. Dove imparano per dire a piangere, perché io ho sempre, è una cosa che è una curiosità, ma è una cosa difficilissima. Cioè, È difficile però dopo è la un po' cosa più difficile. C'è anche c'è un allenamento proprio, c'è anche una contrazione di muscoli. Piangi? No. Questo allora palleggia, dai, palleggia, difendi avanti. No, più o meno funziona, cioè adesso lo dico, però non lo farò mai, però tendenzialmente insomma, se mi metto qui e mi dai un secondo di concentrazione funziona. È una cosa sì emotiva, però c'è anche una contrazione di muscoli che ti aiuta, una posizione della bocca. Se tu ci pensi, anche quando ti viene da sbadigliare scendono le lacrime, certo. Quindi c'è una proprio direzione del corpo, già la posizione di aprire la bocca, che tu lo fai senza chiaramente esagerarlo, certo, ti aiuta ad aprire il condotto lacrimale e inizia a essere tutto più semplice. Questa è una cosa mi ha sempre affascinato, perché è una cosa difficile. O piangi, ho detto, penseranno a qualcosa di terribile che gli è successo. Anche. Io devo dire che adesso con i miei 2 figli poracci sono stati sfruttati tantissimo. Perché pensi a loro I miei figli sono stati sfruttati anche in malo modo. La cosa più difficile la cosa più difficile non è piangere una volta, la cosa più difficile è che in un film chiaramente le scene vengono fatte 5, 6, 7, se sei fortunato 10, 15 volte. Ogni scena che noi vediamo. Stoppare il pianto, poi c'è tutto il caos, sistemano, scenografia, parli col regista, la gente ti gira attorno, ci sono 70-80 persone in un set, certo. Quindi sono tutti là che ti parlano, ognuno e sono chiede tutti una cosa. Dietro. Cioè noi vediamo esatto, voi, ma non vedete niente giustamente, ma nella mia stessa immagine siamo in 90. È difficilissimo. È difficile. Poi ti fermi, piangi, devi aver allenato il corpo a tenere quell'emozione, non sopprimerla subito, tenere e poi riproporla. Non è mai facile, cioè è veramente una cosa complessa. È complicatissimo, ma per dire anche cioè, la preparazione a un film, cioè, noi vediamo il film finito e magari qui cioè, dietro quant'è? 2 anni prima partite? Sì, tu apri qui un discorso che è una ferita per noi attori italiani. In Italia non esiste questo tipo di preparazione, è difficile, forse 2-3 attori sanno che gireranno tra un anno un film e possono prepararsi. E 2-3 sono Borghi, giustamente Favino, quelli che chiaramente hanno sgomitato, hanno preso la loro posizione per merito e adesso hanno questo lusso. Difficilmente succede, è più facile che ti succeda un mese prima, ti dicono guarda che giri quella, 2 settimane prima. L'ultimo film che ho fatto ho iniziato a prepararlo 5 giorni prima. 5. Mamma mia. La differenza con l'Italia e l'estero è questa. Ti arriva la scenografia, giusto? La devi imparare a memoria o no? Non la impari subito a memoria, la studi, la leggi diverse volte, inizi a fare le note da attore, quindi le tue fantasie fondamentalmente quando dicono fare l'attore è come restare un po' bambini, è così, perché effettivamente quella fantasia che mettevi nel momento in cui ti chiudevi il mantello e prendevi la spada resta quella roba là, un po' più costruita, chiaramente ti danno le basi in accademia per costruirla, però è quella roba là, quindi hai dei giorni dove leggi, immagini, scrivi un diario del personaggio, non lo fanno tutti, però tendenzialmente tanti lo fanno, scrivi un diario del personaggio e poi sei pronto a giocare. Cioè, è un mondo bellissimo perché comunque è arte allo stato puro, perché poi c'è scenografia, tutte diciamo la parte di ogni attore mette, si impersonifica nel personaggio e poi lo tira fuori, cioè è un mondo bellissimo ma è complicatissimo, è un universo è complesso, è logico che quello che si vede è un fotogramma, e in realtà dietro quel fotogramma ci sono preparazione dalla produzione alla scenografia, gli sceneggiatori, il lavoro sceneggiatori, regista, attore, c'è tanta roba, ogni battuta viene discussa, tu non hai idea quante ore. Certo, ma per dire, tra di voi comunque create un rapporto di cioè nel calcio voi diciamo vedete la parte finale che è la partita, poi dietro c'è un lavoro settimanale, siamo tutti curiosissimi su queste cose. Sì, però io quando giocavo passavo molto più tempo con i miei compagni di squadra che con la mia famiglia, mia moglie, i miei figli, eccetera, eccetera.
si crea quel legame lì. Succede anche a noi. Succede anche, cioè voi state sempre insieme come una squadra, giusto? Sì, noi non passiamo le notti assieme, nel senso non abbiamo le stanze condivise, il ritiro e via dicendo, però è circa quasi, nel senso... Dormite in tenda. Dormiamo in tenda, in macchina. Guarda, te ridi, ma succede. Perché per dirti, Doc, che è forse la serie che più mi ha aiutato a essere conosciuto al grande pubblico, Doc viene girato all'interno di un teatro. Tutto quello che vedi è finto. Cioè non esiste quell'ospedale, si vede solo un fotogramma iniziale dell'androne, quello è un vero come ospedale. Dottor House, che c'è quell'ascensore che... È quello basta, ma tutto quello che vedi di ospedale è finto, è ricreato all'interno di un teatro. Noi entriamo sul set alle 5:30 del mattino e usciamo alle 6:30. D'inverno entri col buio, esci col buio. Io non vedo praticamente più la mia famiglia, non vedo il sole che cambia. Non sto dicendo poverino Pierpaolo, chiaramente, però insomma si crea una situazione estrema dove chiaramente stando là dentro, regolando le giornate con quelle persone, diventa sempre una sorta di microfamiglia. E quando girate, cioè girate finché non finite tutta la scena, quindi non c'è domenica, sabato o comunque avete lo stacco? No, abbiamo la domenica del Signore per tutti quanti, chiaramente. Ogni si è riposato anche lui. Si è riposato anche lui, vuoi che non ci riposiamo anche noi. E quando si gira in trasferta, cioè fuori Roma, si lavora anche il sabato, invece a Roma sabato e domenica è riposo. Ok, poi 5 giorni. Vabbè, una squadra di calcio no, perché un pochino è diverso, perché noi, cioè, sì, ci sono molti punti in comune, attore, c'è una durata di carriera che spesso alla fine noi simile. facciamo uno show, voi fate diciamo anche voi uno show, ma è più arte la vostra, noi però non ci accorgiamo che siamo filmati, voi sì. Guarda che Pasolini, Pierpaolo Pasolini, col quale condivido purtroppo solo il nome, lui ha fatto un saggio breve sul calcio che ti invito a cercarlo e leggerlo, dove paragonava il calcio, non solo il calcio in senso assoluto, ma il calcio brasiliano, il calcio europeo a degli stati d'arte. Cioè chiaramente i sudamericani hanno un modo di giocare, noi europei abbiamo un altro modo, e lui mescolandolo con la poesia ha fatto questo saggio meraviglioso dove lo paragonava allo stato dell'arte, quindi ognuno ha la sua, ed è fondamentalmente così. Diciamo che noi è molto più istinto, voi avete la telecamera piazzata di fronte, anche lì completamente istinto. Io le battute mi dicono A, B, C, tante volte faccio F, G, H. Tu puoi farlo, nel senso tu il copione non con tutti dipende dal regista, dipende tanto dal regista. Ecco un'altra domanda, il tuo regista e il tuo attore scusami, preferito? Il mio regista è il mio attore preferito in assoluto, quindi Hollywood. Certo, allora io ho un feticismo per Jacques Audiard, che è un regista francese meraviglioso. Prova a cercarlo, googlatelo e andate a vedere i film, che sono proprio bei film. E il mio attore preferito è Daniel Day-Lewis, sarà il mio primo tatuaggio. Io non ho tatuaggi, me ne voglio fare uno. L'ho già fatto fare da un artista molto bravo, grande come una moneta da 2 euro, un Daniel Day-Lewis qua, che per me chiaramente rappresenta, a parte l'inizio di questo viaggio. Anche, cioè io naturalmente quello che si legge, quello anche la storia che lui è andato a Firenze. Lui è matto. Sono tutti d'accordo che sia matto. Lui ha una tecnica attoriale completamente immersiva. Lui si butta dentro. Lui pensa durante Gangs of New York è andato in mezzo a una foresta, è stato lì a vedere come si sopravviveva mangiando, tagliando. Durante te l'ho detto prima, l'ultimo dei Moicani, Last of the Mohican, lui ha vissuto come un moicano, da solo, col fucile a scoppio. Cioè questo vuol dire proprio aver preso questo mestiere e alla Cristiano Ronaldo. Certo, sì, ho capito che dici. Cioè c'è uno scavallo nel quale tu una passione la rendi ossessione. E funziona per tanti. Per Mister Conte probabilmente funziona, per Cristiano Ronaldo probabilmente funziona. È la stessa cosa con i registi e gli attori, è uguale. La differenza, no? Naturalmente il mondo hollywoodiano, anche se adesso in Italia gli attori, da quello che dicono, io ripeto, io non sono esperto di cinema, sì, posso dire mi piace un film, mi piace un attore, eccetera, eccetera, però il mondo hollywoodiano è molto più immersivo in questo senso, perché leggo anche storie su Keanu Reeves, Matthew McConaughey,
sono tanti che fanno questo genere qua. In Italia io non ho sentito tanti attori. No, lo fanno. Lo fanno Lo anche in fanno Italia. un po' meno perché non c'è il tempo. Cioè, devi pensare che Perché, giustamente la esatto, proporzione 60 milioni, 1 miliardo di certo. persone, cioè come dire, loro hanno un potere economico che chiaramente noi non abbiamo. Ci sono però degli attori che mettono l'arte sopra ogni cosa e dicono io faccio uno all'anno e metto tutto me stesso e quindi hanno la possibilità di fare questo esercizio. Ci sono oltre questo metodo altri metodi insomma di tecniche artistiche che ti permettono di fare qualcosa di simile, però si fa in Italia ma abbiamo un problema grosso di tempo Certo, noi. cambia tutto, Ti di faccio questo budget, esempio, in di. Italia noi su Doc giriamo 10 minuti al giorno, cioè ogni giorno, tutta la giornata lavorativa di X ore, viene fuori 10 minuti di serie televisiva. Un film al cinema americano, se girano 1 minuto al giorno, è tanto. Capisci che la differenza tra giriamo 10 minuti e 1 minuto è abissale, cioè quello che io faccio in una scena deve essere buono relativamente Cioè, un presto. minuto al giorno, cioè di tutte le scene che fanno ne tirano fuori un minuto? Ci sono registi che fanno anche meno. Per Il Signore degli Anelli, questi qui sono stati via 4 anni No, ogni 4 film. anni no, però lì diventa ancora un'altra cosa, però diciamo che non hanno questi momenti di preparazione sempre, cioè, in Italia zero, cioè, c'è poca, Ok. va detto. C'è anche una cultura del lavoro diversa tra gli inglesi e gli italiani. In Italia il lavoro dell'attore non è considerato neanche un lavoro, all'estero viene rispettato molto di più. Ma che ti volevo dire un'altra cosa? Ma invece, tornando al rapporto con gli attori, cioè, voi siete conoscenti, amici, come Sì, funziona? Dopo vi sentite simpatie, durante. antipatie, come tutti, mi è capitato Non ti di... chiedo chi si sta più No, più no, questo antipatico, ti più prego non me lo simpatico, perché chiedere, se non me no. lo chiedere, Lo se no so, ti faccio le lo domande so, scomode lo so, anch'io. lo so, sono Beh, è abituato. normale, prendi delle persone, le costringi nello stesso posto per un tot di tempo, che sia piano gentile o che Sì, sia sì, un è la set stessa cinematografico, cosa. è la stessa È la cosa, stessa come nella cosa. vita, c'è chi sta più simpatico e chi meno. L'importante, come dire, è sempre trovare, come dire, un'amalgama tra tutti. Io ho recitato una storia d'amore con una ragazza che non sopportavo, non rispettavo, nel senso proprio di professionalmente, ed è piaciuta un sacco, quindi Anche le scene, quelle evidentemente... d'amore, i baci, sono complicati quelli, Ma o una no? volta che si incontrano le labbra, Da un fa- pezzettino di lingua è No. finita là, cioè quella la cosa lì è il meno. Anche quello mi chiedo, ma pensa, cioè, chi è sposato, chi no, Allora qua hai quello ragione, i è, problemi sono è dietro le dopo, quinte. dietro, Cosa hai fatto oggi? Ma niente, ho fatto sesso con Matilde Jolly. Ah, ok, a che poi è posto. interista, lei, Che anche poi è lei è molto interista. interista anche lei. Tu Sì, interista sì. da sempre, Io giusto? interista dalla Nato. nascita, proprio io mi sono fatto proprio il periodo di sfiga massima dell'Inter, sono nato e venivo bullizzato alle elementari, alle medie, al liceo, poi ho avuto il Un godimento. po' Però se ti dico ti la sei mia ripreso. prima partita di calcio allo stadio, capisci che adolescenza triste ho fatto. La prima partita che ho visto allo stadio dell'Inter con mio padre è stato il 5 maggio del 2002, Lazio-Inter 4-2. Adesso dimmi, un Peggio. ragazino di 10 anni Però che guarda, poteva andare solo meglio. poteva andare solo meglio, certo, Ho ma iniziato con uno che un inizia la sua carriera, come dire, da tifoso così, per Tuo forza. papà è Cioè, interista, quindi mio padre è molto ti ha interista, mi ha lui influenzato, però devo influenzato. dire che erano tutti milanisti a scuola, ma come dire, Ronaldo, che era stato preso nel 98, io ero piccolino, Eccoti, è guarda. stato... Ah, questa, pensa, abbiamo festeggiato lo scudetto. Tu sembri Zanotti dei piccoli tattici nucleari. Sì, ma mi presto a molti cambiamenti. E questa è stata l'unica fotografia che ho chiesto. Io mi imbarazzo sempre molto a chiedere le foto, però questo ragazzo... Dopo una ne facciamo, io non voglio. Dopo, Madonna, la faccio più che volentieri. Questo ragazzo mi ispira un sacco di fiducia. Io È sono, bravo, è bravo. sono convinto che sia veramente stato un acquistone. Quello che ti piace di più adesso, il giocatore E non che ti posso piace che di dire Bissek, è strano perché abbiamo dei giocatori che Sì, sono sì. fenomenali, c'è Barellino mio, che poi vedi c'è anche questa cosa, io e te siamo dell'89, Io 88. 88 scusami, Più vecchio. sono ragazzi, lui proprio potrebbe essere mio figlio praticamente. Ci sono dei ragazzini che io tifo, che mi fanno incazzare. Questa è la cosa mi ha sempre stupito del tifo, sui quali investo tante emozioni, perché i tifosi sono Sì, sì, così, è una passione. investono delle emozioni. Poi li vedi di persona e mi ricordo che hanno 22,
21 anni. Sì, E io lì sono magari sono a casa giovanissimi. leggendo il giornale, li critico, dico ma guarda sto cretino che scelta ha fatto. Ho detto, ma io a 20 anni giocavo con i Pokémon, nel senso non è vero, però come dire, la responsabilità che voi avete è che avete chiaramente... La carriera nostra, cioè noi adesso ormai non più perché ormai sono andato, però diciamo il calciatore lo vedono come un supereroe, come una persona perfetta. In verità dentro a quella persona lì c'è un mondo, e tanti non si rendono conto che inizia a giocare giovanissimo. Cioè io a 17-18 anni già giocavi davanti a Certo. 40-50 mila persone, a 21 anni quando sono arrivato all'Inter, 22 anni. E li senti? eh, Nei campetti piccoli sì, ma io che grido, dimmi questa no, cosa, io che grido sempre ai calciatori qualcosa, ho della speranza che mi sentano ogni tanto? No, zero. non senti niente. Griderò più forte. Col megafono, Esatto. quando fischia l'arbitro non senti più niente, sei immerso, o come voi, sei immerso Oh, nel... questo, Alla bombone. questo è un altro. Questo è un altro che mi ha accompagnato negli anni di sfiga, Sì, sì. però che insomma è un giocatore meraviglioso. Il tuo idolo da bambino? No, Ronaldo. Ronny? Non posso che dire Ronaldo. vabbè. Cioè, io proprio ho iniziato a tifare. Immaginati un bambino a scuola nel periodo del Milan, proprio più clamoroso, che tifa Inter, quindi vessato. Ma mi ero innamorato di sto giocatore. Perché è vero, quando dicono tante volte si va allo stadio e si paga il biglietto per un giocatore come Sì, quello, lui sì. è così. Sì, per lui sì, perché comunque faceva delle cose che erano irreali. Cioè tuttora c'è sempre, no, chi è più forte, Messi, Ronaldo il fenomeno. Certo, ma per me è inutile neanche discutere. Secondo me Ronny come qualità totale faceva delle robe che non esistevano. Cioè poi da calciatore ti rendi conto, provavi a rifarle e diciamo questo non Non è puoi farlo. impossibile, non lo puoi, come fa a farlo? È impossibile. La cosa che io insomma sono innamorato di Messi per quello, perché lui è riuscito a fare quelle cose lì per tantissimi anni. La difficoltà è quella, cioè la Certo. persona non si rende conto. Io ho una stima profonda per tutti i calciatori in generale, perché diventare calciatore è molto complicato, uno lo dà per scontato, ma c'è il lavoro No, ma dietro scherzi? difficilissimo. No, io l'altro giorno ero allo stadio e pensavo sta cosa. Quando dicono in giro, no, questo è scarso, no, cioè, non è bravo magari come un altro, però Esatto. scarso non Guarda, può pensavo essere, proprio esattamente perché... questa cosa. Dicevo, come fate a dire è scarso? Questo è uno degli 11 che giocano in Serie A di un numero limitatissimo. limitatissimo. E questa cosa succede anche con gli attori, effettivamente. Poi, certo, c'è qualcuno che può essere fortunato, qualcuno che entra in qualche modo, Sì, però sì, sì. a un certo punto, come dire, la carriera dimostra delle qualità. Esatto. Adesso io te lo devo dire, io ero un tuo fan, cioè sono ancora. Poi mi hai Quindi insultato. no, mai perché no, io sono un sostenitore dei giocatori, anche quando palesemente non dovrebbero essere in quella squadra e non voglio fare nomi, però li sostengo sempre, perché finché sono la mia squadra io sono proprio, come dire, Sei campanilista. un tifoso... E a me dispiace, cioè io ho visto una crescita negli ultimi anni, cioè te eri diventato una spada, e quindi ho sofferto ancora di più perché dicevo, caspita, questa esplosione finale, anche quando c'è stato l'ultimo periodo nel quale magari entravi, subentravi, Sì, ma sì. eri preciso, Facevo puntuale. l'attaccante, tutto quello che serviva. Però caspita, quel periodo là uno dice, allora vedi, è sempre stato così, evidentemente prima c'erano come dire, delle varianti. Sì, sì. E questa è una cosa che mi sono interessa e ti chiederò. tantissime, sono tantissime. Soprattutto quella mentale, anche per gli attori. Guarda che io ho dei colleghi bravissimi e dico, io mi vergogno di fare l'attore e tu non lo stai facendo, non stai lavorando perché sei infinitamente più bravo di me. Ma c'è una componente mentale che è quella dell'ansia, della gestione dei momenti brutti, della gestione della sconfitta, che è una cosa... Quello, io ti dico, alla fine è un percorso di crescita, no? Che anche, cioè, tu sei un attore, ma sei giovanissimo, hai fatto già diverse cose, ma fondamentalmente cioè, la tua carriera può durare fino a... Ci sono attori che arrivano fino a 80 anni. Se mi tocco si vede, se scendo con le mani delicatamente si vede. Non puoi farlo. Però la nostra, non so come dire, un attore... se non ti piace il film, non lo vedi, non è che dici no, guarda, questo mi sta antipatico, per non dire Certo. altro, oppure non lo vedo, non vedo la serie, non vedo il film, non mi piace, non mi diverte, non è per me una cosa che mi piace. Il calciatore è molto diverso, nel senso tu ti crei
Se le cose vanno bene, c'hai i tifosi della tua squadra che ti supportano, c'hai tutti gli altri tifosi che non ti possono vedere perché quando vai a giocare fuori insulti da tutte le parti. Se le cose vanno male, ti insultano sia quelli fuori che quelli dentro. Sei esposto a pubblico ludibrio. Sei molto esposto, e la parte mentale è fondamentale. Infatti negli ultimi anni nel calcio si sentono molto i mental coach, psicologi, e è molto utile per un calciatore perché la parte di testa, la parte mentale è Scusa se è da sorrido, gestire bene. ma mi è venuto in mente che c'è stato il tuo periodo nel quale che tu sei sempre stato tra i due, Bonucci era no, che sei sempre stato quello forte, smettiamola di dire sciocchezze, lo sei sempre stato. Poi tutti noi tifosi ci chiedevamo, ma come mai in questo periodo non sta rendendo secondo le aspettative? C'è stato questo periodo nel quale tu hai detto che utilizzavi un mental coach, Sì. che è una cosa non rivoluzionaria, cioè deve essere scardinata, è la normalità, Sì. dovrebbe essere, il mental coach è un pochino come lo psicoterapeuta, io vado a fare psicoterapia e quando ne parlo nei miei spettacoli la gente ancora guarda perché è considerato una cosa per chi non sta bene. Che sembri matto. Esatto. Cioè, ti guardano come se sei Quindi matto. non hai fatto una cosa rivoluzionaria, la tua rivoluzione è stata dirlo pubblicamente e in quello io ti ho stimato e giustamente anche in quello la gente non capisce ancora, non è ancora pronta, c'è stato quel periodo dove però lì ho riso, dove le cose non ti andavano benissimo in campo e dicevano il mental coach di Ranocchia c'ha il mental coach. Questa è una cosa c'erano i che meme mi ha in fatto giro. molto ridere. C'erano i meme in giro. Però terribili. vedi poi la mente sistemata alla fine per me era imprescindibile in quella squadra. C'è stato un periodo anche da subentrato da eri proprio... Sì, dopo cresci, nel senso maturi, prendi le cose nella maniera giusta. Prima è tutto molto forte, cioè molto giovane, vivi la parte positiva troppo bene, la parte negativa troppo male. Dopo piano piano ti assesti perché sennò crolli. Cioè una persona e il corpo umano è fatto per resistere alle avversità che gli arrivano, positive e negative. Se le prendi troppo di petto, a me mi è successo quello, nel senso io me la prendevo, cioè cercavo anche qui da piano di no aspetta, questo fazzoletto possiamo farlo così perché secondo me è meglio, oppure no, una stupidaggine così. Io cercavo di far migliorare tante cose e io mi sono un po' lasciato, mi sono un po' perso personalmente. Dopo Certo. comunque un aiuto, lo psicologo, perché poi io sono dell'idea che tutti avrebbero bisogno di fare un Ma stai percorso di scherzando? psicologia. E non per Oppure un bel corso di teatro a scuola ai ragazzini, ai bambini. sì, ma sono esperienze. Mio figlio lo gli faccio fare arte, fa teatro. E serve tantissimo, non si sa mai che che mi tolga il lavoro. tra qualche anno. Tra giusto 20 anni, spero. Dai, ancora c'è un po' di tempo, dai. No, guarda, la cosa del teatro a scuola invece è estremamente propedeutica perché fondamentalmente noi facciamo un esercizio che sarebbe utile a tutti, cioè quello di mettersi nei panni di un'altra persona. Nel momento in cui io studio un personaggio che sia positivo come Riccardo in Doc, che sia negativo come Nanni in Blanca, chiaramente devo trovare delle motivazioni che anche per me siano valide per capire quel movimento umano, no? Se io avessi dovuto interpretare Ranocchia probabilmente avrei capito la tua situazione. Nel momento in cui la capisci e stai sul palco non dici più determinate cose. L'esercizio di entrare e capire le motivazioni delle altre persone è un esercizio sociale. Lo diceva anche un anarchico, diceva se tutti facessimo questo esercizio e potessimo capire come stanno le altre persone probabilmente sarebbe tutto abbastanza appianato, non ci sarebbero più dei meravigliosi meme tipo quello del mental coach che ho riso tantissimo, però sarebbe tutto decisamente c'è anche quello migliore. degli autogol che è bellissimo. Quello degli autogol vabbè dai, no, ma quello del mental coach mi faceva ridere. Ma e invece quando tu vieni chiamato per un film, cioè tu devi fare comunque, fai il casting, giusto? Fai il provino, ma dopo puoi sempre... Adesso meno. Adesso ti chiamano e dici non c'è bisogno, giusto? No, non sempre, ancora faccio i miei provini, ancora sgomito, però è vero che per determinati film c'è, come dire, una sorta di mutuo rispetto e riconoscenza, sanno quello che ho fatto, mi conoscono, un regista più o meno dice quella è l'idea del personaggio, mi piacerebbe. Da un lato è bellissimo, dall'altro lato ti incastra un po' sempre negli stessi personaggi, però di provini nella mia vita di no ne ho presi a bizzeffe. E la cosa brutta del mio mestiere è che non valutano mai il tuo lavoro, sei sempre valutato tu come persona, cioè non è mai Pierpaolo Spollon non è adatto a fare quel personaggio, ma Pierpaolo Spollon non è bravo.
Pierpaolo Ok. Spollon non va bene, Pierpaolo Spollon va bene. È uno dei pochi mestieri dove valutano non il lavoro che fai, non stai giocando bene o stai giocando Ok. male, non dicono Andrea Ranocchia non è capace di fare il difensore, ma tu non vali o tu vai bene. Però cioè, tu quando tu ti specializzi in un ruolo, giusto? Cioè l'attore comico, l'attore drammatico o No, no? Tu volendo poi... no, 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 no. Perché ci sono per dire tanti... Io ho letto, no, anche l'attore di Harry Potter, no, che Sì, comunque, cioè, se tu entri in quella tipologia lì, dopo fai fatica a uscirne. Cioè lui fa fatica, ha fatto è difficile. l'attore di Twilight uguale, insomma. E Robert Pattinson è un attore pazzesco, sta dimostrando di essere un attore pazzesco, ha fatto difficoltà. Matthew McConaughey, Frodo anche lui, certo. cioè, è stato etichettato in quel modo. McConaughey, non so se ti ricordi, l'ha scritto anche nel libro che è un bellissimo È il libro, mio attore leggetelo. preferito. McConaughey, lui ha detto a un certo punto nella mia carriera io facevo solo commedie romantiche e ho detto basta, mi pagavano milioni, cioè stavo da Dio. A un certo punto ho detto basta, per 3 anni non ha più lavorato, il suo agente era disperato, ha detto io sto aspettando un ruolo, chiaramente se lo poteva permettere Certo. questa attesa, un ruolo che sia diverso e che mi dia la possibilità di, come dire, dimostrare una delle sfaccettature del mio animo, perché non siamo mai una cosa. Certo. Tendenzialmente a me danno il ruolo del ragazzetto carino, ma soprattutto buono, gentile, la faccia Poi c'è la faccia pulita. pulita, sì. Esatto, invece io sono Sei cattivissimo. sono cattivo. No, nel senso che è chiaro che noi il lusso più grande che può darti il mio mestiere è la possibilità di vivere più vite. Perché realmente diventa così. Studiamo la psicologia dei personaggi, entriamo, cerchiamo di capire perché e questo influenza tantissimo la mia visione del mondo. Però è difficile avere quella possibilità. Blanca, dove non ero un cattivo tout court, ma ero un cattivo che poi ha delle motivazioni, per prendere quel ruolo là e uscire dal ruolo del simpatico carino, un po' tenero Sì, e sì. goffo, ho dovuto combattere con i denti, ho avuto la fortuna e c'è stata una produzione, un regista che ci hanno creduto ed è andato benissimo col personaggio per i miei fan, insomma. Sì, sì, cioè comunque sei in rampa di lancio, sei un attore che è... Posso sempre se- toccarmi sei- o facciamo finta, guardiamo in alto. Puoi fare quello Ok, che vuoi. guarda che la componente fortuna è fondamentale, È fondamentale, quindi, sì, quindi sono non, d'accordo. non andrei a stuzzicarla. Lasciamola stare. Esatto. Ma invece facciamo un gioco nell'Inter di oggi o del passato, qualche giocatore che poteva fare l'attore, che tipo di attore ti può venire in mente? Questo è difficile, è un gioco difficile. Questo è Però, difficile, però se questo è vuoi fare il difficile, regista, non dici, me ne frega niente, io io mi voglio fare il butto. regista e... Allora, Capitan Zanetti e Humphrey Bogart, cioè un bel film. Anche Capitan America potrebbe essere Sì, un po' sì. d'acciaio. Sì, ma però Capitan America... L'ho visto da poco che dovevamo fare una partita insieme. Era un po' di tempo che non lo vedevo. Ho detto, "Pupi, ma sei una Sì, statua, sì. ma come fai? È uno Io di dopo quelle- 2 anni che ho smesso già mi sta venendo un po' qua. È una di quelle persone che non voglio vedere in giro perché mi fanno sentire fai uno se- schifo. sì, E è tu dici, incredibile. quanti anni ha lui ormai? 50? Con Sai 50 che no, non lo però so. più o meno. Sì, più o meno credo sì. È una di quelle persone che lo 51, guardi, 51, 51. 51 mi sembra. E dici, caspita, per Paolo, forse è ora di fare è qualcosa. Io adesso devo fare una preparazione fisica per il mio prossimo ruolo, che inizierà a girare a gennaio, quindi effettivamente in questo stiamo preparandoci un po' meglio, e dovrò essere allenato. Per me Per un film, una sarà serie? la mia prima serie da protagonista, Ah, è una serie sulla quale anche punto molto, sarà una serie per Netflix. inizia a girare a gennaio, gennaio. uscirà. Non ne ho la più Non, pallida non lo idea, sapete no, quando poi... no, non lo so. Però in questo periodo stiamo cercando anche con la mia gente di differenziare un po', che la Rai è, come dire, il Ma mio ti stai cuore. preparando perché devi essere... Deve essere grosso. e come vedi non lo sono. Vabbè, dai. Quindi per febbraio adesso nuoto, personal trainer, carne bianca, riso, secco senza olio, tutte queste cose. Infatti mi vedi, sono un po' Ma che triste. genere è? Tipo... Sarà un thriller. Un thriller. È un giallo dove però chiaramente, insomma, io sono molto fan. Robert Downey Jr., per dirti, ha stravolto i personaggi comici di supereroi, no? Sì. Dopo c'è un pre-Downey Jr. e un post-Downey Jr. Io sono proprio un sostenitore dell'ironia, dell'autoironia nei film, quindi questo thriller vorrei fosse ironico, avesse qualcosa di pirlesco,
quindi spero di fare una cosa del genere. Bello. Però tu inizi, cioè, quindi tu adesso ti prepari già la scenografia, le battute, La sceneggiatura. la sceneggiatura, La sceneggiatura non è ancora pronta, è quello uno dei problemi di cui dicevo prima, nel senso c'è un'idea, la stanno scrivendo, io ho la prima puntata ma sono 8, quindi E voi cioè, interagite con i poco, sceneggiatori? No, cioè poco. nel Diciamo senso che loro la mia lavorano? parte arriva dopo. Quando il Ok. regista ha la sceneggiatura completa e quello è il nostro canovaccio, qualcosa lo teniamo perché è giusto, qualcosa viene modificato rispetto alla direzione che vuole prendere e il regista e anche che vorrei dare io, come dire, proprio un lavoro realmente di squadra. Ah, ma c'è un'altra domanda da farti. Ma Dimmi, quando gira... Grazie. dimmi. Quando girate un film, voi non ne girate due in contemporanea, giusto? Cioè, quando c'è uno iniziate con quello, finito quello, No, iniziate no, uno... no, no, Ah, succede, se si è fortunati succede anche di girare più cose lì è un contemporaneamente. casino, non ci capisci niente. Lì è un casino però ce la si fa. Diciamo, aspetta, devo essere cattivo adesso. No, beh, più o meno, no, non va proprio così, però ci sono dei momenti di scompenso, dei momenti nei quali tu metti dei codici mentali per il personaggio e dici questo è un personaggio che ha una data azione, risponde in un modo. Ok. E facendolo per 4-5 mesi ti viene automatico, poi anche nella vita ti vengono delle risposte alle persone che stanno con te che sono di quel personaggio là. Quando ne metti due assieme e fai un lavoro di preparazione serio, capita di reagire istintivamente in un modo e tu dici no, questo non reagisce in quel modo, sto facendo confusione, facendo un scusate, riprendiamo. Succede, però come dire, implica il fatto che tu sia proprio completamente immerso in quella roba là e non sempre succede. Però comunque adesso sarei eccitato per questa nuova... Sì, Cioè, sono nel senso, terrorizzato più che terrorizzato. eccitato. Terrorizzato. Perché voi avete, come i cantanti quando fanno le canzoni, l'ansia da prestazione per come andrà. Io prima di salire sul palco a teatro, adesso sto portando il mio spettacolo in giro, vomito. Talmente forte è l'ansia. Come Messi... Succedeva anche a Messi, no? Come Messi. Evidentemente avremo qualcosa in comune. L'altezza. L'altezza. Ma dai, continuiamo col gioco lì. Il cattivo può farlo... E Maiko non può essere cattivo, perché alla fine poi ti sfoderà quel sorriso là. Materazzi. Lucio. Lucio. Quanto mi ha fatto godere Lucio. Lucio è cattivo. Materazzi non è cattivo. Lucio, io quando sono arrivato all'Inter, ti racconto questa, a parte che un armadio, sempre in Si palestra, vedeva. era uno che non dava tanta confidenza, cioè io appena arrivato non è che parlava Perché tanto. è un serial killer nella vita. Sì, diciamo faceva il ruolo del cattivo. Dopo, io credo che la prima parola me l'ha detta dopo 3 mesi che stavo qui, però c'aveva quel modo che ti si avvicinava, ti diceva, Andrea, questo non va bene, devi fare quest'altro, però l'ho sempre apprezzato perché era un vero, Era attento. era un vero, nel senso era un giocatore che per lui l'obiettivo era come Samuel, Walter Samuel, uguale, cioè era un pochino più aperto. A proposito di cattivi. A proposito di cattivi, Wally c'è una persona che se ti doveva dire una cosa te la diceva e cercava sempre di farti migliorare. Per lui la cosa più forte di quei due difensori è che cioè, se prendevano gol era un lutto per loro, cioè la vivevano proprio, e a me mi hanno dato tanto. E questa è la cosa di lì, prima, cioè, la passione nelle quando... partitelle che facevamo qua, durante la settimana, cioè erano, ma no botte, cioè veramente fino alla partita fino al giorno dopo non si parlava nessuno contro, una cosa... Se si perdeva o si vinceva nella partitella. È la forza che ho che riscontrato tra quell'Inter lì e quella degli ultimi anni, nel senso quella voglia anche in allenamento di, cioè, quando c'è il momento delle esercitazioni, naturalmente non c'è il confronto tra una squadra e l'altra perché è tutta una roba tattica, ma quando si fa la partitella, quindi entra in campo l'agonismo, quello che vedevo quando sono arrivato dopo il triplete con quei giocatori di quel livello lì è la stessa cosa che ho visto negli ultimi anni qua, è quella che poi vediamo in quindi ce l'abbiamo sta roba, posso stare tranquillo, ce l'abbiamo. No, il gruppo qua è bellissimo, ecco, io invece... anche da fuori, io credo da tifoso si percepisce questo legame. No, adesso nel senso è tutto rose e fiori. In questo momento, se proprio devo essere onesto, in questo periodo c'è qualcosa, siamo stati abituati molto bene, c'è qualcosa che si vede che non è registrato benissimo, ma ci può stare, ma per quanto mi riguarda sì, la fiducia... c'è da dire che, ti dico, poi una squadra quando vince, la mentalità della vittoria ti aiuta tanto, nel senso tu entri in campo che ti senti proprio forte e l'avversario percepisce
che tu ti senti forte, quindi cerca sempre di tirar fuori qualcosa in più, perché dice se no oggi finisci in tragedia, nel senso questi qua sono troppo forti. Questo succede anche a noi. C'è proprio un momento, lo chiamano il click, gli attori, nel senso, una delle più grosse difficoltà che ci sono, perché tutti siamo bravissimi a recitare quando non c'è la macchina da presa. Quando c'è la macchina da presa cambia completamente il gioco. Nel momento in cui hai quella, chiamiamola cazzimma napoletana, che dici va bene, ormai basta, ho fatto le mie cose, ho una certa consapevolezza, queste spariscono, non esistono più, quindi ti sgravano di quell'ansia che invece le prime volte è quella che ti fa parlare un po' così, oppure sbagliare le cose, va andare in confusione. Io adesso, non essendo Daniel Day-Lewis, ma comunque avendo un minimo di consapevolezza, entro sul set, proprio sparisce tutto e faccio quello che devo fare. E quella roba si vede negli attori, Io anche con Matilde, lo posso dire, tanto come dire, con lei ne parliamo sempre. Matilde nell'ultimo anno ha fatto proprio quel click, ha avuto un'evoluzione pazzesca. Prima era ancora disturbata dagli agenti e nell'ultimo momento, e quello è proprio una cosa che si nota, è una convinzione nei propri mezzi che ti fa girare la ma infatti partita. ci sono dei video ogni tanto che vedo sui social, una scena di DiCaprio che fa Wolf of Wall Street, che praticamente da quando il regista dice Chuck parte, lui magari sta facendo, poi dopo si focalizza e fa paura quella roba è lì. completamente un discorso di attenzione. Ma chi è questo? Che è successo? Sì, l'ho visto, tu per quello dove lui stava ridendo, scherzando, sì, parlava dopo, e poi in questo momento fa la scena. Incredibile. Sì. È così, è tutta una questione di attenzione. Infatti tanti degli esercizi propedeutici all'attore che ti fanno fare sono tutti di attenzione. Se voi vedeste, le persone vedessero quello che i ragazzi fanno nelle accademie, probabilmente i genitori non li manderebbero più. Sembriamo dei pazzi, ci fanno camminare nella stessa stanza finché il nostro livello di attenzione non è alto da poterti dire, nel momento in cui hai gli occhi chiusi e ti dicono stop, dove sono i tuoi compagni. E quello è un livello di attenzione che se uno avesse sempre nella vita, le cose sarebbero realmente diverse. Ma lì l'accademia quanto dura? 3 anni, a meno che tu non venga bocciato E dopo o certo, espulso. ogni anno devi fare, c'è un esame, ci sono degli esami da fare ogni tot. Io ho rischiato di essere cacciato perché ho lavorato durante l'accademia, però dovevo anche mantenermi, certo. C'è da dire anche questo. Perché Io ho sempre fatto il cameriere. C'ha dei costi alti, credo. Io facevo il cameriere a Roma, dopo l'accademia facevo il cameriere, e il sabato, quindi solo quando c'erano le partite la domenica, e il sabato scusa sera, partivo con l'autobus, venivo a vedere l'Inter, 8 ore di autobus. L'ho letta questa cosa. Vedevo l'Inter e poi rientravo in tempo per fare il turno di cameriere della domenica. Quante partite le vedi? Ne vedevo tante. Io ero abbonato secondo arancio, anni a cercare sempre il postino giusto, finché ero proprio al centro del campo, secondo arancio, un posto che non avere più mi fa stare a male. Via lo Sì, volevo. Era un anno in cui non avevo proprio più una lira, mi ammazzavo di lavoro in accademia, il film non giravano bene, ho dovuto smettere l'abbonamento ed è stato un trauma per me. Io e mio cugino. Però adesso quando c'è la partita le vedi tutte, quando puoi, quando posso, quando sempre, non puoi. Quando posso, anzi anche quando ho le giornate di teatro e set, cerco di metterle in modo che se so che c'è la partita non deve rompermi i maroni. Però dopo se va bene riesci a far bene la scena. Ho un po' scavallato, sì, devo dire che con la nascita dei miei figli l'attenzione se la sono parecchio presa, quindi io prima tremavo, ma te lo giuro, Andrea, io durante la partita tremavo, stavo male, proprio una sofferenza. Quando l'Inter perdeva, ma non mi si poteva avvicinare. Vabbè, dai, gli ultimi anni, dai. Gli ultimi anni è andato una meraviglia. Adesso abbiamo perso per sbaglio quel derby, e come dire... Purtroppo lo perdi in un derby, però secondo me una sconfitta... La senti? No, si può trasformare in una cosa di positivo in questo momento, certo. Qua. Perché comunque ti fa anche tornare un po' con i piedi per terra, ti fa un po' anche dire ok, aspetta, devo continuare a fare quello che ho sempre fatto. No? È una sberla, una sconfitta. È una sberla, però se la prendi in un momento in cui la squadra non è forte, dopo rischi che vai giù. Però la reazione che ha avuto l'Inter, e io
al 100% sapevo che c'era quella reazione, perché i giocatori sono troppo consapevoli adesso della loro forza, quindi la reazione poteva essere solo positiva, e infatti si è visto subito che sono tutti tornati. Anche Lauti mi è piaciuto, ha fatto un'intervista dopo Ha fatto dopo la delle parole partita, bellissime. ha detto devo insomma mettermi giù, devo rifare le cose che facevo, cioè questa è la consapevolezza, l'intelligenza, l'esperienza che poi dopo ti porta insomma a continuare a fare quello che hanno sempre fatto sti ragazzi. Però se tu ci pensi, guarda che nella storia proprio dall'imprenditoria all'arte, gli inventori, il momento di crisi è il momento nel quale, come dire, è più creativo. Assolutamente. Il cinema italiano, che è più conosciuto al mondo, è quello del neorealismo, e veniva nel momento in cui non avevamo soldi per fare niente, non avevamo niente, ci restavano le storie, e quel momento là ha forgiato le persone per, come dire, metterci quel qualcosa in più. Ma invece l'ultima cosa ti chiedo, poi dopo ti lascio andare, che i tuoi figli, se no ti cercano. L'attore italiano che ti piace di più? Abbiamo parlato, no, di Daniel Lewis. E in Italia ce ne sono tanti bravissimi. A me piace Giannini. Sì, allora, è una persona meravigliosa, ha come dire, proprio un'indole che trasporta e regala ai suoi personaggi, che funziona, è meravigliosa. Io amo vedere quei personaggi che si calano molto, quegli attori che si calano molto nel personaggio, come Germano, come Favino, come Marinelli, come Borghi. Anche Marinelli è bravissimo. Marinelli è un altro ragazzo bravissimo. Loro hanno la sensibilità di portare quello che serve di loro, ma mantenere una distanza per il personaggio, per regalargli, come dire, una dignità propria. È un esercizio estremamente difficile, mi piacerebbe arrivare a farlo come lo fanno loro. Vabbè, sei giovane, ancora c'hai tanto, Sì, toccati. sempre, esatto. Va bene, Pia, grazie, è stato un piacere. Grazie a te. Grazie Forza a te. Inter. Sempre. Sarò un tuo sostenitore tifoso. Grazie mille. Grazie. Grazie a voi. 3, 2, 1. Avrete da tagliare 60 ore, ma io ti ho detto che se mi metto a parlare non finisce più. No, bravissimo, sì, Datemi sì, 5 anni, io conduco Sanremo,